Cumuli di risa aggrottati sulla sabbia che luna per i ciechi, desideri minuti. Il tocco delle dita e i sorrisi a fiocchi sotto i veli che ballano, briciole confuse a polvere. Il passo che si incanta e corre. I muri lo inghiottono. E tu, figlia, bambina del mondo, ne conserverai ricordo. Io mi aggrappo al vento e sogno che non bastino gli occhi. Porterò il peso sulla testa aperto come un corallo viola. Tu porgerai le spine. Semplifichiamo la materia, ti dirò. Contiamoci fino a due. Riduciamo il superfluo a naretta. Dove andremo a finire se non piove un orizzonte? Ti offrirò allora la mia schiena curva e ti disseterai dal frutto capace di fare legna. Lo faremo con le mani a coppa il mondo tondo. Sguscerà fuori da sola la polpa. Io potrò dirti, guarda, e tu. Canterai con lettere d'oro da cercare nella sabbia. C'è una luce nel mare che proviene dal fondo. L'immaginazione è luogo fisico da portare sui palmi. Non parlarmi, di me, gusta questo sale. Comunica con i segni, l'alfabeto Morse del sole. Dammi la possibilità della roccia, il sostegno ruvido della corda. Dammi un nome sletterato, un nero petrolio, un eccesso di azzurro. Legami con la parte bianca del fiore. Lasciami credere. Sì, caro e selvaggio come natura viva, non c'è niente che io voglia. È la marea che non ascolta. È trascorso il vento, spalancata la orta, infranto l'ippocampo, trovata cambiata, rimescolato il verbo. È te che voglio, come prima di qualsiasi volta. Ti porterò sul palmo, giuro, con la cautela riservata agli insetti. Non ti fisserò. Ti lascio. La libera scelta che hanno i riflessi.